131. Sia fatta la tua volontà. La tua volontà è presente nella nostra vita. È questa e non dobbiamo andarla a cercare chissà dove. È la vita che mi hai dato da vivere oggi, in questo particolare contesto, con queste particolari circostanze, con queste persone. Eccola la tua volontà. Signore, che non mi opponga alla tua volontà, che non la ostacoli con il mio tenace punto di vista e, anche se vedo le cose in un modo differente dagli altri, fa che accetti il punto di vista degli altri come una manifestazione del tuo punto di vista. Fammi capire, Signore, che si può pensare diversamente, ma si può vivere ugualmente in armonia. Anzi, fammi capire che proprio in questa diversità c'è l'armonia. La tua volontà è in me e la tua volontà è negli altri. Dammi la sincerità per manifestare agli altri la tua volontà che mi stai donando. Dammi l'umiltà per far tesoro in me della tua volontà che mi presenti attraverso gli altri. Oh Dio, la tua volontà è la tua gloria, è il trionfo del tuo amore. Tu ci hai creati per questo. Ognuno di voi deve collaborare perché questo amore regni in noi e negli altri. Amore per te, amore vero. Amore generoso, sincera donazione di tutti noi stessi per te e per gli altri, questa è la tua volontà. Signore, anche nei contrasti, fa che guardi in alto verso di te e poi abbassando lo sguardo riesca a scoprire nelle cose, nelle persone, un raggio che promana da te e tutto illumina con la tua volontà. Non ti chiedo, Signore, il silenzio, sarebbe troppo comodo per me stare zitto. In certe circostanze. Dammi il coraggio di parlare e di parlare con calore, col tuo calore, cioè col tuo amore. Ma mentre parlo, dammi il silenzio interiore, quello che viene da te, quello che mi raccoglie e conserva, e che nulla mi turbi, anche il disprezzo degli altri, anche le mie idee non accettate dagli altri. Signore, sia fatta la tua volontà. Questa che ho oggi davanti a me, in me, è che non sfugga, ma mi ci immerga tutto, completamente, senza riserve. O Maria, modello della piena accettazione della volontà di Dio, brilla ai nostri occhi, incantaci con la tua vita di umiltà servizievole. Tienici per mano, ma stretti, perché come te e soprattutto con te possiamo fare sempre in tutto la volontà di Dio.